... Ti stai cagando in mano, eh? La sciarpa, il pularino qua, la sciarpa non lo abbandona mai, non lo abbandona... Devi tenertela, devi essere come Maurizio Mosca, uguale, sempre... E' salutato, c'è il tuo amico lì, l'ha salutato... Sì, vengo a irlo a aspettare qua, guardate pure sotto un attimo, poi vi raggiungo... I macchiati sono dall'alto di là... Forse oggi Luca Pellerei si toglie la sciarpetta... Facci un tigre, dai, l'incoraggiamento... A posto, a posto... E poi questa ripresa... Non hai la mia...